Io ragazzi, prima di giocare al gioco online, non avevo mai giocato al risico in vita mia, c'ho 9 ore fine, questo è il massimo gioco al risico Sono comunque 9 ore in più di me sul gioco online Ma io ho 2 ore 8 con quella di adesso Hai mai giocato a quello a cartaceo, Bertra? No Sì, ma 10 anni fa, l'ultima volta La mente del generale è sempre pronta a vacillare Madonna santa, non te puttanate che dici? Vai, faccio anche... faccio l'intro Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video di risico in compagnia degli amichetti Leo, mettiti azzurro No, il rosso ha vinto prima Cioè, l'altra volta che è uscito sto video, perché siamo al secondo episodio di risico Questa volta con la mappa dell'Italia Ha solo Italia? Ha solo Italia? È Italia un po' di roba, quindi non so cos'è il po' di roba Cioè, anche la capitale adesso C'è un luogo dove tu puoi selezionare la tua capitale Bello Che è tipo il tuo fulcro, cioè quella che devi proteggere con tutto te stesso Leo, io ho Trento, tu hai Roma Switchiamocene In amicizia, in amicizia E così tu puoi mettere la capitale Trento e io posso mettere la capitale Roma Ma io ho messo la capitale già... non in Italia Ho messo la capitale in Macedonia Ah, dove l'Aquila tirò verso est Non mi toccare Se perdi la capitale, perdi? Sì Ah sì? Se perdi la capitale, perdi Hai deciso di dirmelo ora? L'ho detto prima No Replay Replay cosa? Che te lo eri di te, porca puttana Mi sono guardato come ho il maglione Così se non c'è quella clip Me la riregistro a parte La metto dentro come se l'avessi fatta Bastardo Per tre turni la capitale non può essere toccata Però inteso, se io ho la capitale vicino a uno E mi riempie, dice Ah, no, mi riempie Ok, scusa, come può succedere questa cosa? Dov'è la tua capitale? Guarda Leo che si è benedicciato Sì, ma guarda che cazzo Bertres è messa la miglior capitale di tutte Comunque, in ordine di migliori spawn Tot è quella che si ha messo meglio di chiunque altro Sì, Tot è messa meglio di tutti Leo pari merito subito sotto Tearless non la vede ma ha un valore incredibile L'unico punto per cui Tot è messa male è che affoggia Vai, tocca a te Tearless Sto cercando di capire Io voglio andare a prendere Bolzano C'è Totta in questo momento, mi dispiace No, Bolzano no No, Bolzano c'è Leo Non ti prego a tirlo Non il mio culetto, non il mio culetto Ti supplico, mi serve Bertres, dai, per favore No Voglio la mia città Spero che ti... Godo Godo! Sì, però che ti migliori Che è successo? Ha tipo perso le intere truppe contro un ugo Godo come un maiale Stasera so su cosa segarmi zio per... Sul Trentino Alto Adige? Credo di non voler sapere il continuo, sai? Non sulle ragazze del Trentino ma sul concetto del Trentino in quanto provincia autonoma No, no, cerco Trentino Alto Adige panorami e... Trentino Adige rule 34 Allora, se adesso scrivo Trentino Alto Adige rule 34 Oh mio Dio, rule 34 Trento? C'è tizio 20 Quei figa Guarda, è più romana, non è ancora romana Non è più romana, non è più romana Comunque tu hai conquistato tutta Roma L'unico punto che non hai preso è Torbella Torbella non l'ha tirato giù, mi spiace Hanno un concetto di guerra lì che è troppo forte Axel ha deciso Axel vuole... Ah, ma perché tu hai messo la capitale in Sicilia? Axel parte col regno delle due Sicilie È vero! Le Sicilie è un'isola... Sicilia, Sardegna e Corsica Sono... valgono come continente Guarda Bertra che sta andando nel suo paradiso fiscale Guardalo Ah, è vero Assolutamente no, neanche mezzo Bertra ha fottuto francese Ma scusate... Curva! Cos'è la Bosnia che tutti vogliono? È bello! Non ho ben capito la tua tattica, Bertra Cioè, perché ci sono quei due uno random o i randomici lì? Madonna Bertra, la bellezza con cui ti entro nella capitale ora Bertra, hai finito di giocare? No, è per tre turni protetta, ti ricordo Lo so, ma non ti toccherei No, no, non è protetta La puoi battere? Hai solo un dado in più Mi sa che quello è il protetta Guarda Bertra Ti lascio Se vuoi puoi entrarmi Puoi provare No, ce la facevo Bertra Mettevo sette truppe Cioè, ti entravo con la facilità di proprio mille atomi Entrano facilmente mille atomi? È la grandezza del mio pipo ed entra molto facilmente Guarda lì il mio contenta che esplode Vabbè T'ho portato un sacco di... Di gente al cimitero Proseisto attaccare la Puglia Nessuno vuole attaccare... Nessuno vuole la Puglia, Bertra Devi capirlo Se voi ti aiuta ad attaccarla però Alleanza Mi allevo tutti Togliamo la Puglia dalla mappa E cioè, io sta partita non la posso vincere Manco se mi metto a pegola E mi faccio scopare da Gesù Cristo Wow Molto, molto, molto specifico Scusate, forse è un po' tanto esplice Tire, si invadi la capitale No, no, no Ciao Beh, sì Gli ho lasciati per voi quelli Sono tutti i vostri Ma, ragazzi Ma, ragazzi Sto pelone Io sono ancora lì Sono ancora lì Sto bene Ti lascio la Bosnia Non mi interessa Grazie Ah, Totta Io non te lo voglio dire Però dovresti togliere la regione a Leo, eh Totta sta andando a prendere Roma Il Totta vuole Roma Che a te Sono gli stati papali Quindi sta andando a prendersi il Papa Il Vaticano, sì Comunque posso dire Dal punto di vista Della Degli attacchi L'Italia Quanto brutta è Cioè Tutto ti attacca in Italia Tutto Cioè Nella mappa dell'Italia L'Italia è la cosa peggiore da avere Si è presa l'Italia, Totta No Ti è presa la costa Adriatica, Totta No, no Non c'era la costa Adriatica Ti manca la Ah, no, è vero Manca la capitale di Tir Godo Godopolone, anzi Il grande Godopolone Come si dice alle mie parti No, ti prego Fa prenderci Bertra di cattiveria Sembra proprio una puttanata questa Cioè Personale, anzi È solo per farti avere meno carte dopo Si ferma così? Sei proprio un fallito Porca puttana Perché hai dovuto fare st'infamata screzia? Hai accettato l'alleanza? Non me l'hai mandata l'alleanza Comunque neanche Infatti neanche a me l'hai mandata Infatti Deficiente Cosa ho accettato l'alleanza? Io controllerei se ve le ho mandate L'hai mandata adesso, brutto coglione Infatti, che deficiente Bertra, Bertra, mi spiace Dimmi Leo Devo tirare l'alleanza con te La mia waifu mi ha chiesto un'alleanza Sempre un fallito Leo, madonna Mi spiace, mi spiace Me l'ha chiesto la mia waifu A proposito di quell'alleanza Stavano dicendo Bastardo, Tirless Dicevamo, caro Tirless, ho rinunciato tutto per te Tirless, ti prego Tirless Gli ho proposto Gli ho proposto E Tirless, vuoi diventare mio alleato Gli ho rifiutata Tirless, ti prego No, Leo, mi spiace ma C'è troppo astio tra buon sale e trinto Va bene, io riscrivo la mia ex allora C'è una tensione nell'aria, ragazzi Qua Porca droia Ehi, vabbè, Leo Cioè, sarà necessario? Sì, sì Ah, ma è solo per proteggere o stai a far matto? Ok, stai a far matto Bastardo Solo perché ti ho chiesto l'alleanza La mia waifu deve accettarmi No Leo, guarda, ti accetto Ma che c'entro io, scusa Toggo lo staterello nel mentre Tirless, per i prossimi turni Se tu vuoi Io ho il Tirolo Posso togliere le truppe dal Tirolo Per lasciartelo Bertra, comunque tu sei sicuro di aver rifiutato la mia alleanza? Axel, se tu fai questa infamata Io ti giuro sull'anima dei mortacci tua E diventerai La persona con meno organi interni su questo pianeta Allora, Tirless, io ti lascio con lo staterello Ti lascio prenderti la tua bellissima L'impero austriaco Te lo faccio prendere Cioè, mi tolgo dal tuo cazzo Ma lì c'è Bertra Sì, ma io mi tolgo dal tuo cazzo sotto Cioè, ti lascio anche lì tranquillo Però è una cosa che farei con un alleato Tu, Leo, gioca la tua partita Io tanto non sono alleato con nessuno Dai! Tota vuole tutta l'Italia L'ha anche finita ormai Ma la vuole anche il sinorda Rimani questo l'ultimo pezzo di sorveglia ed è fatto Non ce l'ha tutta Avanti Savoia Faccio sta robetta Porca Porca puttana Che troia, che botta Che trollata Io ora chiedo gentilmente a Leo Al prossimo turno Di non farmi nulla Così poi gli faccio un culo così ad Axel Ma per nessun altro non voglio solo questo Tota, mi spiace Rifiuto la tua offerta Axel mi ha ucciso Nella partita di prima Io ora passo attraverso te E gli uccido quella capitale di merda Se tu mi assicuri Che gli uccidi quella capitale E poi vai via Io ti faccio passare Ti ho già detto La Puglia è una merda La Puglia è lo schifo Della merda Ti giuro su Dio Ti faccio passare per uccidere Axel Ragazzi Vedete il cambio tra me e Bertha Bertha si arrabbia nel momento in cui Lo uccidono Tilda così Io il serbo rancore Io lo porto alla partita successiva E poi vado tutto contro Axel No no La Serbia ce l'ha Tira Ce l'ha totta Stavo per fare la stessa battuta Siamo effettivamente simpaticissimi Dovremmo proprio avere un pubblico Incredibile Smeshate like No non il Tirolo Non il Tirolo L'hai detto con il dolore più grande della vita Tranquillo Lo tratterò bene il Tirolo Grazie Credo Io mi faccio Un po' le metto qua sulla mia capitale Giusto per Non si sa mai Tipo sei truppe qua sulla capitale Sta per succedere vero? Sei tranquillo Sì sono trancasso dalla Puglia Ma non la tocco Vai vai in amicizia In amicizia Mi piace ragazzi Chi ha bettato su di me Ma questa partita non sa da fare Ok andiamo in Sicilia Ma vedi che non è morto? No non era insta kill Non è insta kill? Eh no vedi Beh tanto Che dire Adesso Adesso fa la difesa della vita 12 Oh Magia Greve Greve Madonna Axel questo qua è per la partita di prima Bertha Ma sei un coglione Bertha io voglio Bolzano Non mi interessa Sai una cosa Non siamo più alleati Ho noccato a Tirolo Ah è già che ho citato tu va bene Ok Sì sì è un pezzo di merda Quindi me l'hai mandato adesso Perché Tirolo sta detto di no Hai fatto la stessa cosa che t'ho fatto io prima Hai aperto il culo Esatto Leo Sì t'ho aperto il culo Coglione Bolzano è mia Bolzano è mia Non rinuncio alla provincia autonoma Guarda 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 che pussi Guarda la pussi Mamma mamma Io voglio Bolzano Bolzano quando arrivi a casa Bolzano non c'è quando arrivi a casa E' quello il problema Vai vai riprenditi pure l'Italia e la Puglia Ti prego riprenditi la Puglia Totta riprenditi la Puglia Non la voglio Sì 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 non me la riprendo Totta riprenditi questa Puglia Ah oui Oui No mamma non voglio andare in Puglia Riportami a Napoli ti prego Bertra Bertra Ascoltami Facciamo come nel sesso Tu prendi Totta da sopra Io la prendo da sotto Non dirlo mai più così Ti supplico Ok no Ok l'ho detta male Volevo esserci io al posto di Totta In questo scenario però Vediamo vai fammi vedere Fammi vedere Vediamo Madonna Scontato e prevedibile Adesso le mette tutte a Bolzano No Per il me mi farebbe ridere Guarda si è anche schippato la Liguria apposta Per passare su Per sbrigarsi Ok Bertra ha ricevuto la Nord Italia Mi piace come Tirless ha quasi tutto l'impero austriaco Tranne un territorio di Bertra e un territorio mio Pensa se avesse accettato una certa alleanza Io l'avevo accettato Anzi se l'ho proposta io teoricamente Comunque raga scusate Io ho fatto questo gesto un po' folle Ma in realtà non me ne fregava un cazzo del Nord Italia Se non per Milano Faccio questo Lo faccio anche Faccio anche questo Si dai In realtà ne metto tre qua Le altre Ma dai che infame di merda Ma perché lì Cioè per qua Non c'è nessuna strategia dietro Non ti serve a nulla Quello statino di merda Non farlo prendere Ma chi ti cambia Cioè Vieni da me Serbia È solo per rompere il cazzo vero Solo per rompere il cazzo Perché hai preso Hai messo tre truppe su quella Perché così non me la prendi Vi manca proprio la concezione base Che cazzo Sei felice? Sei felice? Oh bene Ti restoglie tutto dalla capitale Per mettere a Bolzano Va bene scusa Ok volevi dirmi Che volevi la Serbia Ma proprio per una cosa Per un fattore psicologico Non strategico Ti prego Basta Bolzano capitale Ah per passare da Bertra Sì penso anch'io Che però Allora io ho una domanda Che chiedo a Tierless Non è dal punto di vista strategico Però il fatto che tu hai Nove truppe sulla tua capitale E Toth aveva vicino a te Un territorio da una truppa finora È perché non l'hai notato? O per caso perché hai fatto un'alleanza? No perché ero puntato su Bolzano Ok non è che hai fatto un'alleanza con lei No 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 Ok va bene Cioè perché ho avuto un attimo Che adesso magari mi ha tradito Perfetta Leo io sono Sono un uomo cast Eppure io starò sempre da solo Ok va bene ci sta Io ogni volta che Toth ride adesso Penso che Tierless Le abbia chiesto l'alleanza E ogni volta tipo Sai in mente La ragazza gelosa Che tipo ti dice Posso controllare il telefono? Sì che però non è neanche la tua ragazza È la tua migliore amica Vorrei aprire tantissimo la live Per vedere se Toth e Tierless Sono alleati Però poi mi dico Non sarebbe giusto Nei confronti di Tierless Quelli di Toth sì Eh ma è con te che volevo avere La relazione così Ah ok giusto giusto Aia Bro no no bro Sei in Sardegna Oh no perché ho questo Strano istinto di Oddio le pecore sono così Sono così belle Controllo di mappa A parte quello C'è anche la capitale Oh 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 no Oh no Oh no Spooky momento Dammi questa bellissima Serbia Prenditela tutta Basta che non mi tocchi la mia città No no Bolzano no Tranquillo Ok grazie Fa di me ciò che vuoi E non solo su risico Sei per fare l'infamata No L'infamata l'ho fatta solo su Axel Prima era un piatto che andava Dicustato Madonna Su Axel è stato veramente violenza E gratuita E basta Ragazzi non voglio riprendermi l'Italia L'Italia è un paese povero Preferisco avere la Grecia Dove c'è ricchezza Leo non vorrei darti una brutta notizia Vabbè Leo ma quindi vuoi termine il turno Sì scusate però Stava decidendo cosa fare molto lentamente No raga stava aumentando l'immersione nel gioco E quindi stava rendendo giusti i tempi storici Quindi per spostare le truppe ci metto un paio di settimane Esatto Sai che è un'idea di merda e quindi la faccio Dai Oh mio Dio Leo scusami ma la Serbia la voglio quasi quanto Bolzano Ma perché potevi dirvelo te la lasciavo Io pensavo fosse una roba merda Avete detto no la Serbia non mi serve No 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 ormai ce l'ho vai tranquillo Bastardo vuoi andare verso la mia capitale No no vuole prendersi Ma aspetta se prendo la capitale che succede? Niente Cioè vale solo più forte come territorio Allora vaffanculo Non è stata una mossa brillante No però vabbè Togli le truppe da Bolzano per venire da me Mi ho tolta una da Bolzano Madonna se sei un toterlo Allora anzitutto queste parole come non le usi hai capito? Scusa per scappata Tutti noi che non capiamo tranne loro Arrivato a questo punto vi chiederete Cosa sta per fare Totta? Non lo so Sinceramente non ne ho la minima idea di cosa sta per fare È una mossa incredibilmente aggressiva o estremamente suicida? O estremamente difensiva O estremamente difensiva effettivamente Ti dirò Arriva da questo punto Grazie a cominciare Ti dicono Vai contro la capitale di Leo Leo non ce l'ha più una capitale Ah no ce l'ha ancora in Sicilia Ce l'hai ce l'hai Sei diventato un borbone adesso No non è vero Sei diventato un Savoia Sto dicendo una cazzata No Il burdi Io scriverò il burdi ovunque Leonardo Brugnara re d'Italia Viva il burdi Viva il burdi Quanto male suona Viva il burdi Bolzano Bolzano My city No No Merda Tirless Tirless Vedi quella singola truppa C'è tutta l'Italia bella succosa Io che centro Non mi toccare Ma non mi sembra il caso di mandare me in merda C'è un'Italia da due Io voglio difendere la mia città Tu l'hai capito C'è un'Italia da due truppe nel chilling Eh ma Bertha non la può Sì che può Guarda come ti tocca bene da sopra Però Ok no Guardalo se volevi andare alla Toscana Era soltanto per avere dei punti in più Non hai dei punti in più fra Era per togliere dei punti a totta Non hai dei punti in più L'è Bertha Nulla di personale Sono solo affari Vengo a prenderti capitale No Capitale Madonna Porca troia la mia capitale Merda Madonna Posne di merda vattene Vai via Bosnia Abbandono la Bosnia fortissimo Madonna Pesante questa Questa è stata molto pesante ragazzi Mamma mia Smetti la tierless State davvero litigandovi Ah no ok Mi sembrava a tier che non difendessi Ti sembra che non lo faccio Bolzano Infatti Infatti That's why Che è? Niente la cosa più bella della mia vita Ovviamente lo so Tearless Io? Tearless Tearless Io che c'entro Non ho fatto nulla L'unica cosa che Leo potrebbe consigliare La cosa più bella della vita Sarebbe una tua richiesta di alleanza No Ho trovato un entai bellissimo Ti stai sbagliando Guarda che quella era la mia seconda guess Nel senso Cioè non dirla tanto come battuta Ti conosco Maledetta infingarda Personale Basta Totta Non siamo più amici Non mi interessava vincere Non mi interessa Continua a non interessarmi L'idea di vincere Ho solo uno scopo In questo momento Leo che cosa vuoi? Cosa possiamo fare Per distruggere Totta A sto punto? Ah ma quindi vi siete alleati? Quindi vi siete alleati? Era ovvio Sì Leo La regola degli alleati Scusa? Io sono contro Totta Cioè tu non hai Non hai tolto l'alleanza con Bertra Prima? Sto ancora aspettando il suo turno Che passa Totta Non hai tolto l'alleanza con Bertra? Aspettavo che finisse il suo turno Allora Totta Visto che te non capisci L'alleanza con Bertra C'è stata fino a questo turno Aspettavo che giocasse lui Per toglierla E poi attaccarlo Anche se è stato un'infamata Effettivamente però Non ha fatto nulla di grave Madonna Leo Sei veramente Non me l'aspettavo Da te Questa sarebbe stata una mossa Che mi sarei aspettata da Bertra Non litigate mamma e papà Tanto No io ho smesso di litigare Ora mi arrenderò e basta No non sorrendare Alleati con me Totta Vai Non mi alleo con te Ormai non mi fido mai più di voi Cioè siete proprio degli infani Io non ho fatto assolutamente nulla Sono un coglione Hai passato il turno? Cos'era questo sono un coglione? Penso che abbia passato il turno Ha schifato Allora no no vi spiego Volevo spostare le truppe Dalla parte sud-est della Serbia Alla parte più a nord Però ho sbagliato Le ho messe a ovest E quindi ora non posso avere le truppe vicino a quelle di Totta Ok allora Bertra Dimmi Vai alleati Dai Io ti dico Se anche tu esci fuori che fai la merda Io continuo qua la partita Con te non ne ho bisogno E questo è il punto Cioè tranquilla In che senso? Hai già perso Boh non mi conviene Non ho niente da guadagnare Prima mi hai tolto mezza cosa senza nessun motivo C'era il motivo Era per farti avere meno truppe Non eravamo alleati prima Ok non attaccare Bolzano Ci penso io No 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 Bertra Non lo fare Ok Ok devo cercare Tierless Cercono in qualche modo di venire su a Bolzano No D'aiutarti Grazie Però guarda Bolzano resiste Putti che 19 truppe Sì Moserei dire Questa 10 ti piace proprio come numero Sì è vero Non è 10 ovunque No Vabbè è un po' esagerato Dai manca un po' così Ce la può fare Bolzano fiducia in lui Non farò neanche blitz Farò a dadi Dai Resistimi Pam Vai Bolzano Vai Bolzano Pam Due lavori Dai Ribaltone Ribaltone Metà soldati parlano in tedesco Metà in italiano Pam Neanche una è da persa No cazzo Ok ok finalmente Vai Bolzano Oh god oh fuck Vai Bolzano Vai Bolzano Si sta difendendo bene però Sono arrivati i generali che parlano ladino Stanno rimettendo tutti in riga Questa è la classe degli alpini ragazzi Ok mi sono rotto il cazzo Vabbè Bertra la mia cosa era con la Corsica Sfondo io la Toscana La Toscana è alleato con Totta Ti sei perso la Lour Ti sei perso la Lour Axel Io ero alleato con Bertra Poi Tierless ha chiesto a me l'alleanza Quindi l'ho fatta per voler tradire Bertra Totta l'ha scoperto L'ha detto a Bertra Bertra ha attaccato me Togliendo la nostra alleanza Alleandosi con Totta In modo tale che io restassi con Tierless Tierless guarda Fatto così In modo tale che adesso Totta Posso la toccare Bertra Pensi che io sia una merda come te Leo Ti dico una cosa Prenditi pure anche l'Istria Ormai non ho più nulla da dire a questo mondo Bolzano è caduta Passami attraverso Vai a Bolzano Passami attraverso Vai a Bolzano Sei sicuro? Vai Lo accetti Vai a Bolzano Sì Va bene Passami attraverso Che giro di merda di cazzo Ma che giro di merda fai? Perché hai fatto sto giro? Ma che cazzo? Stai facendo il giro più lungo possibile Io stavo andando in Ungheria con la testa Ma con la voce a Bolzano Dai sposta quei 13 su così ti riprendi sta cazzo in Bolzano Ti prego No no Ma come no? Mi rinchiudo in Ungheria Raga io ho una brutta notizia per tutti La mia povera Bolzano Bolzano is no more Come un vero dittatore Cioè che antichiamente distrugge il mondo Pazzesco Quella toscana lì comunque sembra davvero un neo in fronte Quella toscana lì verrà battuta solito esclusivamente da Bertra Quando vincerà tutto il gioco Beh io posso continuare il mio viaggio Bertra sta facendo il suo viaggio tranquillamente senza problemi o altro In realtà ho lasciato Ti ho lasciato l'Austria Leo un po' così In cima Astria dell'est per favore Tiriti Vienna bastardo Onestamente io sono qui per il sale Riprenditi la mia capitale Sì La Dalmazia Ok Quindi Leo deciderà di fare i grandi danni a nord O di cercare di sopravvivere a sud Ok C'ha provato Gabs mi sta spezzando raga Totta però si è comportata come una veritalia Ha lasciato prendere i propri territori dai più forti E dalla fine ha vinto la guerra senza prontenere niente Faccio questo Perfetto Ok Leo va per disrappare Leo è disruptive Faccio questo Sì sì ho capito cosa vuoi fare Capisci che ne ho altre due vero? Faccio questo No si vuole prendere la mia non hai capito Ah no vuole rompermi il cazzo con le carte No Berta si vuole prendere la mia No no era per rompere il cazzo a me Non voglio Totta non voglio Totta Sto facendo più danni possibili a Berta togliendogli in ogni stato Vuoi attaccare anche la Puglia? No no la Puglia non si fa Mi piace che comunque venga inserita solo Puglia Non si sa cos'altro c'è la Puglia Tutto il resto non esiste Cos'è la Calabria Beh Totta ti puoi divertire al prossimo turno Tirless hai dritto per Bolzano Hai dritto per Bolzano È esattamente quello che stavo per fare Leo Hai dritto per dritto Vola Vola come una fenice Risorgi Ritira su Bolzano Fai ritornare Bolzano verde Sì sì adesso me la riprendo tranquillo Tirless tu hai Bolzano io di nuovo Trento Guarda che bello Per me la partita può finire qui Cazzo È tutto perfettamente equilibrato Felice Wow E ora ti fermi così eh Ora togli Trento al Leo di cattiveria In realtà sì Mettile tutte sul 13 Poi tanto io Cioè tu sei lato con me Io ti proteggo dalle altre buchi Cioè non hai punti in cui possono arrivare Io ti proteggo dagli altri buchi E questo La riviera Francese Ah perché pensi che Durerà il prossimo turno Sono tutti da uno Era palesemente solo per togliere carte aperte Mi piace questa tua Scusami non ci avevo pensato E se mi lasci anche la Toscana Mi fai un favore Ah mi prendo tutte le isole Guarda volentieri Volentieri Prendi le tre isole Lasciami la Toscana Comunque io con la mia azione di pirata Ho tolto 11 carte Sì sì no infatti è un paloncuro Cioè E ora che faccio No vedi Vedi quanto ti dà di percentuale Se no evita 14 Non farlo Rimani lì Stai stai Boh zì c'è pure 17 cose Lì gli hai far culo No no non farlo Non farlo Non farlo Non farlo Fidati Dopo mi scopano Dopo mi scopa dal peloponneso Non fare questo errore Per il quale poi finiscono Per vincere sti due pirla Tearless io non mi offendo Chiamiamo la nostra alleanza I due pirla I pirla I pirla I pirla I pirla I pirla stv Siamo proprio noi Mi faceva ridere che se Totta Prendeva l'isola Prima era stata di Axel Poi mie Poi di Bertra Poi di Totta Ma ora me la riprendo Me la riprendo Pian piano piano Però quindi I cittadini di quel posto Ancora lodano il mio nome Anche se non vi può Wow Il nord Italia Comunque è veramente Stato traumatico Lo sta per fare Ah no quello Ah fuck Sono babbo Sia quello che il mio Avevi il doppio delle carte Ho fatto assolutamente Tunnel vision Oddio santo Vedi Bertra Che fottuto debole E lei questa roba Si è ripresa La partita in mano L'ha fatto No Potevi far proseguire il meme E hai deciso di distruggerlo così Leo Param Param Parapara Parapara Param Param Carte di Totta Venite a me Cosa Tre carte Perché hai fatto due turni di attacco Come possibile Perché ho avuto le carte di Totta E le ho cambiate Bertra Te l'avevo detto Dovevo giocarmi il tutto per tutto Leo ma che strada di merda hai fatto Mi sto riparto da dove ha partito Bertra Bertra è riuscito a vincere facendo così Bene Riparto da lì Tara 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 Madonna Madonna Sono venuto qua solo per uccidere i francesi Non per altro Godo Lo spiego Gravissimo Ora Bertra Il mio sogno è che tu prendi la Grecia Io prendo la parte sopra E prendo Ci siamo scambiati in un turno Che sta a senso Io me la riprendo Bertra Hai cancellato il nome di Axel Non è che è due contro uno per il momento Io ho due stati che proprio sono uno per la parte per l'altra Se voi non ho capito da sta facendo Tirlos Io voglio Bolzano Ti prego ti prego basta No Più di quanto sia già Il punto di Bertra Che sbaglia Tirlos È che lui pensa che noi giochiamo per la tattica Noi giochiamo per il Bolzano Noi giochiamo per il Bolzano e l'Alto Adige Noi giochiamo per il Trentino e l'Alto Adige unito Sotto due corone Bertra che pensa che noi Madonna Godo ma tantissimo Madonna quanto godo Bertra non ha capito niente Tirlos è tuo Madonna Tirlos è tuo Grazie Leo Grazie Leo Il sacrificio finale Il sacrificio finale Bertra è tipo in guerra Che fa tutte le tattiche Poi ci siamo noi che arriviamo tipo in tricicolo Con una trombetta Il cappellino con l'asa Letteralmente Leo se vuoi ti lascio l'altra regione sulla nord Gli stati liberi Ah ok va bene Saranno stati liberi del Trentino e l'Alto Adige Gli Stati Uniti del Trentino e l'Alto Adige No ora tocca a Bertra Che coglione Sono uno scemo Dovevi prenderlo Bro abbiamo lottato così tanto Sei un pirla Però se va bene lo accetto Allora io quello lì l'ho fatto perché volevo lasciarlo a te Non ci ho pensato che ora Bertra se lo può riprendere facendo così Wow però perdere per l'amicizia è un buon valore per cui perdere Ora Bertra ha deciso che si riprende la Francia Mi sa ha deciso che ha fatto troppi danni Bertra in realtà può toglierti dalla partita adesso se gioca bene Può togliere tutti quanti Togliermi dalla partita no Perché c'è ancora il peloponneso Leo C'è ne ha 17 là quindi è riscosenza Madonna perché ha fatto questo rumore più forte degli altri La sconfitta è solo nel cuore di chi ci crede Leo ricorda Ecco tipo adesso Ripria dia Francia zi Ripresa grazie Io riprendo tutto Basta che mi lasci bolzano Leo Bertra aspetta Bertra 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 alleanza lasciami bolzano Sposti tutte le truppe giù Io li sposto tutte via ti prendi tutto quanto Tutto Tutto il resto Il tempo per la diploma c'è finito Leo Non parlo con i cornuti Caini bastardi Ehi Ehi Tir No Bertra non lo fare Non si può capire devi dirglielo in tedesco Se no non puoi prenderla Non me lo ricordo come si faccia al tedesco Ma neanche Bertra quindi zitto Oh no Oh si Oh no Non resiste Sei fortissimo Non so Non resiste No Tearless è stato un piacere bolzanare con te Anche per me Leo è stato è stato bello Ma ormai abbiamo perso tutto Tearless Tearless lo faccio per te The risk I took was to kill Tearless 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 Me ne vado a bozzano Me ne vado a bozzano Tearless Dove più risali Bertra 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 ti prego lascia gli bozzano Voglio andare a dormire Ce la faccio più Tearless me ne vado a bozzano Bertra va bene perdere ogni tanto Non è un problema Non ho scattato le troppe gambe Tearless No Leo hai fallito a Trento Mi sei fatto battere in casa tua Stupido roveretto sud non mi ha fatto arrivare Il piave mormorò non passa lo straniero No roveretto sud mi ha tradito Tearless vai a bozzano Passami a traver Ok passa da lì Passa da lì Ok Vai in Puglia Vai a destra No Eh sì quello da 6 è pesante Forse ti conviene provare a prendere quello da 1 o da 3 Porca puttana La resistenza è Oh mio dio Cazzo hai fatto Tear Perché hai fatto questa cosa Tearless Beh penso che la resistenza ora sia futile Porca puttana Bertra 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 Posso chiederti solo una cosa No no Se vieni giù a prendermi partendo da quello da 6 Puoi partire da Trento Ce le metti tutte su Trento E da Trento scendi Bastardo 43 in istria Bastardo Bertra Bertra Fermo basta che fai le roccaforti e vinci automaticamente Perché? Perché vince chi ha tutte le roccaforti Ah è vero Vero è bella capitale Fiscia tutta Andiamo a chiuderla E braccia tutta Faccio una passeggiata in più No i pirla Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Grande totta abbiamo vinto Grande Bertra abbiamo vinto Bravissima totta Bella vittoria Sì condivido Grazie mille raga Grazie mille Grazie mille